Nel parco di Villa Fedora a Baveno, nel passato fine settimana, è andata in scena l'edizione 2023 di Bavinum, degustazione di vini e assaggi gastronomici. E poi chiacchiere, sorrisi e musica con DJ set live after Bavinum e band sotto le stelle. Il tutto fino a notte inoltrata, in uno spazio verde bellissimo affacciato sul Lago Maggiore. Per ogni partecipante il calice in una simpatica tasca allogata da appendere al collo e da portare a casa come ricordo. Parte degli utili dell'iniziativa sarà proprio impiegata per la riqualificazione del parco. L'organizzazione della serata è stata a cura dell'assessorato alla cultura della città di Baveno, in collaborazione con Chiosco Villa Fedora e azienda agricola Edoardo Patrone, con il sostegno delle associazioni bavenesi, di Croce Rossa, Protezione Civile e dei comitati di Baveno. In tanti hanno dato una mano per l'accoglienza dei numerosi partecipanti. Una festa nata da e per i bavenesi che giunta la quarta edizione ha richiamato anche Buongustai dalle zone limitrofe e tanti turisti stranieri. Complici la piacevole e non troppo calda serata, peraltro graziata dai frequenti temporali di queste settimane, e le leccornie enogastronomiche tipiche offerte dalle diverse postazioni, assaggi di vino e cibo per tutti i gusti. Bavinum è oggi uno degli eventi di punta della stagione estiva cittadina.